stata pubblicata una foto che dovrebbe dissipare ogni dubbio sulle sorti di Kate. Vi mostro ora qui la foto così come è stata pubblicata. Ve la zoomo anche un pochino. Come vedete non si capisce molto, c'è un sacco di disturbo in questa foto, il che è parecchio strano perché siamo nel 2024, anche il telefono più economico riesce a fare bellissime foto. Questa è una foto modificata. E ora vi faccio vedere bella in grande la foto originale, che è nitidissima, anche troppo. La donna nella foto indossa grossi occhiali che le coprono metà viso e ha i capelli simili a Kate, certo, ma è chiaro, è evidente, non si tratta di Kate. Benvenuti in questo nuovo video, io sono Anastasia e oggi vi racconto una teoria del complotto a cui non riesco a smettere di pensare. Prima di cominciare però vi ricordo, se non lo avete ancora fatto, di iscrivervi al canale e attivare la campanella e, se vi va, di lasciare un commento scrivendomi quelle che sono le vostre idee riguardo l'argomento di oggi. Che fine ha fatto veramente Kate Middleton? Nel raccontare questa storia non voglio perdermi nemmeno un dettaglio, perché anche le cose che all'apparenza potrebbero sembrare trascurabili, o comunque poco importanti, potrebbero in realtà rappresentare la chiave decisiva alla risoluzione del mistero riguardo le sorti di Kate. Mi riferisco a qualcosa che è successo il 12 settembre, quando Kate viene vista con un cerotto sul dito medio. In questa occasione verrà detto che Kate si è fatta male giocando su un trampolino elastico con i suoi bambini, il principe George, la principessa Charlotte e il principino Louis. Un portavoce di Kensington Palace, infatti, confermerà che si tratta di una piccola ferita da niente. 3 settimane dopo, però, durante una visita ufficiale, Kate si presenta con ben 2 dita fasciate, quella che aveva il cerotto e l'indice, per intenderci. L'indice e medio, infatti, sono ben assicurati con delle fasce, che tiene le dita dritte in posizione molto stabile. Potrebbe trattarsi o di una nuova ferita oppure di un aggravamento della ferita che si era fatta 3 settimane prima. Nonostante l'infortunio, comunque Kate continua a presentarsi agli impegni presi per quelle giornate. Il 22 dicembre il duca e la duchessa del Galles annunciano che partiranno per un viaggio in Italia per l'inizio del 2024. Questa notizia lascia logicamente pensare che Kate sia guarita, ma soprattutto mettono a tacere alcune voci che erano nel frattempo sorte in Inghilterra che volevano la coppia in crisi. Dopotutto, perché una coppia in procinto di divorziare dovrebbe annunciare un viaggio così romantico insieme? Sembra quindi chiaro che le cose tra i due coniugi scorrano lisce come l'olio. Arriva il 25 dicembre, il giorno di Natale. La famiglia reale giunge a Sandringham, dove tradizionalmente trascorrono le festività. Kate viene vista in ottima salute, sia fisica che mentale, e con lei ci sono anche i suoi bambini. Questa sarà l'ultima volta che madre e figli vengono visti in pubblico. Da questo momento in poi, infatti, è come se fossero spariti nel nulla. Passano solo 3 giorni e un'ambulanza viene vista abbandonare Sandringham scortata dalla polizia. Qualcosa è ovviamente successo a un membro della famiglia reale, ma non trapela cosa. Ne vengono fatti comunicati sulla faccenda. Si sa solo che un'ambulanza ha abbandonato la dimora, ma né i media né la famiglia reale ne hanno mai fatto parola. Tutto tace fino almeno il 6 gennaio 2024. Diversi tabloid inglesi, infatti, iniziano a riportare la notizia che il duca e la duchessa di Galles stiano avendo dei brutti litigi piuttosto violenti. Dicono che lui urla come un folle, che è capriccioso e che addirittura siano arrivati a lanciarsi oggetti addosso. Questa è la prima volta in assoluto che i giornali inglesi dipingono la coppia come avente un rapporto tossico. E alcune persone hanno fatto notare come sia strano che queste notizie siano uscite dopo che è stata vista l'ambulanza abbandonare Sandringham. Come se non bastasse, solo 9 giorni dopo, Kate viene ricoverata in ospedale. La motivazione di questo ricovero è un'operazione di tipo non oncologico all'addome e viene riportato che almeno fino ad aprile la donna dovrà rimanere ricoverata in ospedale e sotto osservazione. Durante le prime 2 settimane in ospedale non sono state permesse le visite né ai parenti della donna, quindi i genitori, le sorelle, né ai figli e al marito, il che è parecchio bizzarro. Chiunque sia stato ricoverato in ospedale, infatti, in tempi che non erano durante il periodo del Covid, insomma, sa bene che ai parenti è concesso andare a visitare il parente leggente.
soprattutto se si tratta di operazioni non troppo serie. Ricordiamo che è un'operazione di tipo non oncologico. In genere questa qua è una cosa che fa bene sia ai parenti, che stanno logicamente più tranquilli, sia al malato che, avendo qualcuno vicino, riesce a riprendersi un po' più in fretta. Secondo alcuni, il fatto che nessun parente di Kate sia andato a trovarla durante il periodo di ricovero significa solo una cosa, ossia che Kate non si trovi in quell'ospedale. Inoltre, nessun membro della famiglia reale, neanche cugini o zii, hanno pubblicato nessun messaggio di augurio di pronta guarigione per Kate, cosa che è assai strana perché sono soliti farlo, e anche molto spesso. Inoltre c'è da considerare che le operazioni all'addome di origine non oncologica tendenzialmente hanno un tempo di degenza molto più breve, non di certo 4 mesi. La prima visita di un parente avverrà il 18 gennaio, quando William si reca in ospedale. Nessun'altra visita verrà mai registrata presso la clinica di Londra, né durante il ricovero di Kate, né durante il ricovero di Re Carlo, avvenuto tra l'altro più o meno nello stesso periodo a causa di un intervento chirurgico programmato. È il 24 gennaio quando i media britannici affermano che gli amici più stretti di Kate erano rimasti sorpresi dal suo ricovero. Infatti non avevano idea che la donna avrebbe dovuto subire un intervento. Il che porta a pensare che se nessuno dei suoi amici lo sapeva, significa che l'operazione non era affatto una cosa organizzata, ma si è trattato più che altro di un intervento di emergenza e non di certo uno preparato settimane se non mesi in anticipo. Questa teoria, se ci pensate, ha senso, perché se Kate aveva in programma un'operazione all'addome così seria da richiedere addirittura tutti quei mesi di degenza, per quale motivo appena un paio di settimane prima avrebbe dovuto annunciare al mondo il suo imminente viaggio in Italia col marito? Insomma, sapevi che dovevi operarti, no? Quindi perché annunciarlo? Perché dire una cosa che logicamente non potrai fare visto che sarà ricoverata in ospedale? È il 26 gennaio quando annunciano che Carlo è andato a trovare Kate presso la clinica di Londra, e logicamente le persone iniziano a trovare sospetto che i genitori di Kate, la sorella, i cugini, i suoi amici più stretti, insomma nessuno dei suoi legami più intimi abbiano potuto andare a trovarla, ma il suocero sì. Ovviamente, se dovesse uscire fuori prima o poi che Kate non si è mai trovata presso quella clinica, questo metterebbe in cattiva luce sia lei che il re Carlo, in quanto significherebbe che entrambi hanno mentito al loro popolo, cosa gravissima. Solo 4 giorni dopo, il 28 gennaio, una rivista spagnola pubblica un articolo dove viene detto che Kate è in realtà in coma e sarebbe ricoverata in una clinica tenuta sconosciuta ai media, quindi nessuno sa esattamente dove si trovi questo posto. Sul momento la storia sembra assurda e viene naturalmente da augurarsi che non sia vera e che sia solo una messa in scena per ottenere qualche click in più sull'articolo. La storia però calza inquietantemente bene con la sparizione improvvisa di Kate e soprattutto col fatto che nessun membro della sua famiglia sia andato a trovarlo presso la clinica di Londra. A quel punto arriviamo al 29 gennaio, appena il giorno dopo, quando Kensington Palace ci tiene a precisare tramite un editto ufficiale qualcosa che agli occhi del popolo viene visto un po' come una corsa ai ripari. Difatti viene detto che Kate ha lasciato la clinica di Londra e che continuerà il periodo di degenza a casa sua. È una notizia che dovrebbe dare gioia, ma che in realtà solleva molti interrogativi e dubbi. Le persone iniziano a domandarsi se sia vero o se sia solo un modo per evitare che l'ospedale di Londra venga preso d'assalto, specie considerando l'articolo uscito appena il giorno prima, che di base affermava che Kate non si trovava affatto dove dicevano che fosse, ossia lì. È naturale e giusto pensare che, per quanto strampalata e priva di fonti fosse quella notizia, l'interesse mediatico sarebbe sicuramente cresciuto e qualcuno prima o poi si sarebbe presentato all'ospedale di Londra per capire se Kate fosse lì o meno. Sicuramente poi le persone avrebbero preso d'assalto il centralino dell'ospedale, facendo domande per accertarsi che Kate fosse realmente ricoverata. C'è inoltre da considerare il fatto che la famiglia reale ha sempre pubblicato foto dei vari membri che abbandonano le cliniche dopo ricoveri per malanni vari. Queste foto infatti hanno lo scopo di suscitare empatia e commozione nei sudditi, che si sentono da una parte dispiaciuti e da una parte rincuorati per la salute e il miglioramento dei membri della famiglia. È una cosa che peraltro hanno fatto anche quando il re Carlo è stato dimesso, e che anche Kate aveva fatto qualche anno prima, quando a poche ore del parto era uscita fuori dall'ospedale per farsi immortalare dai media.
Si tratta di una componente davvero importante per un regno che si basa interamente sull'amore del popolo, in quanto a livello politico non ha più alcun valore. Tuttavia, nessuna foto di Kate è stata rilasciata. Neanche di sfuggita, neanche presa da un paparazzo all'improvviso, nulla. Se Kate ha abbandonato la clinica di Londra, lo ha fatto senza che nessuno la vedesse. Ma com'è possibile dal momento che tutti gli occhi delle telecamere erano proprio puntati su quell'ospedale? Il 1 febbraio un portavoce della famiglia reale dichiara che la notizia spagnola uscita sullo stato di coma di Kate è un falso. È la prima volta nella storia che la famiglia reale smentisce un rumor. Questa volta, tuttavia, per qualche motivo hanno sentito l'esigenza di dirlo in modo chiaro. Si tratta di un falso. E per alcuni questa mossa è risultata estremamente sospetta. Il 4 febbraio, però, la giornalista che aveva scritto quell'articolo ribatte. Afferma che la sua fonte è totalmente affidabile e rincara la dose, ripetendo che Kate è sicuramente in coma e soprattutto che viene tenuta nascosta da qualche parte. Ma perché sostenere con così tanta insistenza qualcosa che è un falso? Nessuno è così stupido da rimarcare tanto fortemente una fake news. In fondo ne andrebbe sia della reputazione della giornalista sia del giornale. Ed è un prezzo sicuramente troppo alto da pagare, anche per una prima pagina. Le voci su Kate a questo punto sono ovunque. Ne parlano tutti, sia in Inghilterra che fuori dal paese. La famiglia reale si trova al centro dell'occhio del ciclone e difficilmente uscirà da questa storia senza dare al popolo le risposte che chiede. L'unico modo possibile per uscirne a questo punto è trovare una notizia più grossa che metta in ombra anche solo per un po' la questione di Kate. Il 5 febbraio la famiglia reale annuncia che il re Carlo è affetto da un cancro. Non vengono rilasciati dettagli aggiuntivi, né il tipo di cancro né lo stato di avanzamento della malattia. L'unica cosa che viene detta è che il ricovero precedente non era un'operazione di tipo oncologico, ma che si trattava di un semplice esame di routine e che nessuno si sarebbe mai aspettato un risultato del genere. Lo stesso giorno, però, i media inglesi pubblicano una notizia, sempre riguardante Kate. Dicono che la principessa del Galles potrebbe rimanere ricoverata per 9 mesi anziché i 3 mesi che avevano dichiarato all'inizio. E questo genere di riviste è raro che pubblichino qualcosa senza il diretto benestare della famiglia reale, cosa che ha portato a pensare che potrebbe essere stata proprio la famiglia reale a chiedere ai giornali di pubblicare questo genere di notizia. Forse per preparare il popolo a una degenza molto più lunga della principessa senza che ne rimanessero poi troppo sorpresi. Il 7 febbraio il principe Harry abbandona Los Angeles per andare in Inghilterra a visitare suo padre. Tutto questo logicamente in seguito alla diagnosi di cancro. La stampa inglese ha storto il naso sottolineando quanto la visita di Harry sia stata breve, ma alcuni sostenevano che forse era proprio per via di Carlo che, non stando molto bene, non se la sentiva di intrattenersi in visite troppo lunghe. Tuttavia è sembrato che questa inutile polemica fosse solo un modo per distogliere le attenzioni da Kate. Insomma, era davvero così interessante puntualizzare che Harry si sia fermato tanto o poco dal padre? Perché ne parlavano tutti quando era chiaro che non interessasse praticamente a nessuno. Il 9 febbraio i tabloid incominciano a dire che Kate era sulla via di guarigione, che contrasta completamente la notizia di solo qualche giorno prima dove la degenza doveva durare addirittura 9 mesi. Dicono che ha lasciato Windsor, che si trova a Sandringham e che con lei ci sono suo marito, i figli e il re. Sotto un tweet che diceva "se è vero è una gran bella notizia", il direttore del Daily Mail, Richard Eden, risponde semplicemente dicendo "è vero". Il 17 febbraio vengono pubblicate le foto di quella che sembrerebbe essere la prima uscita pubblica della coppia dopo addirittura mesi. William e Kate infatti vanno a fare visita alla scuola che stanno considerando per il principe George. Molte persone però mettono in dubbio che quelle foto siano correnti, anche perché Kate sembra stare molto bene. Richard Eden del Daily Mail si trova a questo punto costretto ad ammettere che quel servizio fotografico non è affatto attuale, ma risale a molto prima dell'operazione di Kate. Proprio negli scorsi giorni invece, quindi diciamo notizia fresca, è stata pubblicata una foto che dovrebbe dissipare ogni
ogni dubbio sulle sorti di Kate, ma in realtà i dubbi sono aumentati a dismisura. Vi mostro ora qui la foto così come è stata pubblicata. Ve la zoomo anche un pochino. Come vedete non si capisce molto, c'è un sacco di disturbo in questa foto, il che è parecchio strano perché siamo nel 2024, anche il telefono più economico riesce a fare bellissime foto, quindi figurarsi le mega telecamere con i giga obiettivi che usano i giornalisti. Che senso ha una foto così sgranata? Infatti non ha senso, questa è una foto modificata. E ora vi faccio vedere bella in grande la foto originale, che è nitidissima, anche troppo. La donna nella foto indossa grossi occhiali che le coprono metà viso e ha i capelli simili a Kate, certo, ma è chiaro, è evidente, non si tratta di Kate. Però è proprio quello che la famiglia reale voleva farci pensare. Questa finta Kate è stata fotografata per mettere a tacere le voci sulla sua scomparsa, ma il fatto che tutti quanti si siano accorti che in realtà non si tratta di lei fa domandare ancora con più insistenza che fine abbia fatto la vera principessa del Galles. E voi cosa ne pensate di questa storia? È solo una teoria complottista? Oppure davvero la famiglia reale sta nascondendo le vere condizioni di salute di Kate? E se è così, cosa le è successo veramente e dove si trova? Vi invito a scrivere la vostra ipotesi qua giù nei commenti e se non l'avete ancora fatto di iscrivervi al canale e attivare la campanella. Noi come al solito ci rivediamo martedì prossimo alle ore 18 dove ancora una volta indagheremo e sonderemo i misteri del mondo.